Ciao amici, sto andando ad un monastero giapponese, non è molto vicino, stavo prendendo un po' di pausa e ho visto questa vista bellissima. Allora ci vediamo al monastero giapponese. Ciao! Non è molto lontano, dovrebbe essere 10 minuti di cammino. Allora ho trovato questo posto, ci sono tanti pini molto alti. Sta piovendo, ho messo il cappello per proteggermi. Ciao amici, sono arrivato al monastero giapponese, è un monastero buddista. Il monaco Fuji è fortemente ispirato dal suo incontro con il Mahatma Gandhi nel 1931 e ha deciso di dedicare la sua vita alla promozione del non violenza. Ha scritto: "Il motivo per cui amo la resistenza non violenta e la posizione contro la guerra e contro le armi non è stato perché ho incontrato il signor Gandhi, piuttosto è stato perché la bomba atomica è stata sganciata su Hiroshima e Nagasaki, uccidendo centinaia di migliaia di donne e bambini innocenti, bruciando e avvelenando la popolazione, una tragedia senza precedenti nella storia umana." Questo monumento si chiama Peace Pagoda, è uno stupa buddista per ispirare la pace. La maggior parte le pagode della pace costruite dopo la seconda guerra mondiale sono state costruite sotto la guida del monaco Fuji. Nel 1947 ha iniziato a costruire le pagode della pace come santuari per la pace nel mondo. Il primo è stato inaugurato a Kumamoto nel 1954. Ciao amici, adesso abbiamo visto Peace Pagoda. Dal nome riesco a capire che è un simbolo di pace, però non so il significato esatto, perciò devo fare un po' di ricerca e vi informo. Ciao! Vedendo la mia lotta con la mia borsa, i monaci tibetani hanno offerto di sistemare la mia borsa.
Questo mi ha aiutato molto per camminare ancora 5 chilometri. आपको इंडिया कैसे लगता है? इंडिया तो बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा है। हाँ हाँ आप यहाँ पे रहेंगे? हाँ, मैं तो यहाँ पे 1 साल। एक साल दार्जिलिंग में? हाँ, 1 साल के बाद यहाँ नीचे जाता है। हाँ हाँ, वहाँ से पूजा करता है ना। हाँ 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 हाँ, पार्टी का पूजा। हाँ हाँ हाँ। हाँ, इसलिए हम लोग को यहाँ से आता है। ओ, हम लोग को एक ही है। थैंक यू। La vera storia tibetana possiamo trovare qui, perciò è molto importante se volete conoscere la storia tibetana, forse questo museo sarebbe un posto molto importante. Qui possiamo trovare tutta la storia di Tibet. Dalai Lama ha regalato a questo museo alcuni articoli che lui usava da bambino. Possiamo vedere tutta la vita di Dalai Lama. Questo museo è stato inaugurato nel 80 compleanno di Dalai Lama. Poco dopo ho incontrato la curatrice di questo museo. Lei mi ha spiegato diverse cose del buddismo e della cultura tibetana. Okay. Kilko is for? Core is it's a mandala. Okay, mandala It's a kind of it's a residence of God. Residence of God. Okay. So when we do start the puja, Yes. so we have to make like this first. Okay. Then we have to call all the God, whichever God we are going to do the puja. Okay. These are the offering. Okay. Okay. Offering to Tendency. So every time especially in the Tibet, Yes. it was very hard to find all these things like flowers and all. Okay. So all the monks and nuns, they used to make like this and used to offer to. Actually, Yes. this is the museum. That's why sometimes only I Yes. put some Water. other things. Yes. Okay. Otherwise, every day I offer. You offer water. Water is a very Huh. that pure thing that Yes. it doesn't cost any money Yes. like that. No? Right, right. So it comes in the dan that in a donation like dan paramita also. Yeah. But according to this thing that this actually signifies, Yeah. the first one is that we call it argyam. Argyam. Okay, argyam means that first whenever we call any guest at home, we give him water to drink. Yes. Yes. No? Yes. Yes. Then after that he will wash his feet and hands. Okay. Second one. Yes. The third one is we put the garland or flower. We give flower. Okay. Just that Yes. welcoming. Yes. Yes. In that same way only we are You are offering this to the God. this to and the God God, is and you are welcoming the God welcoming here. the God. So, So great. before we do puja. Great. And if you can also tell me what these three This tree is Buddhas. actually this is called Namgyalma. Okay. This Buddha is called Okay. Namgyalma. It is signifies success. Okay. But Okay. not only just to get through in all the worldly thing, but Yeah. we have to win our own, that overcome Overcome our own anger. okay. That jealousy. In that way. Yeah. Then the middle one is the Amitabh Buddha. We call. Amitabh, who lives So, longer to live longer Longer, for longevity. for longevity. For Yes. longevity. Then this one is called Dolma. Dolma. Dolkar. Okay. Dolkar. Yeah, Tara is also one of the another form of Buddha only, but she came in a feminine gender. Guru Padmasambhava, Okay. first from India only. He Okay. went to Tibet and he spread Buddhism actually. Okay. Questi sono i famosi articoli di Dalai Lama. You are from? I'm from Calcutta. Yesterday was closed, no? Yeah.
Always Wednesday we have a holiday. Wednesday is closed. Yeah, but no Saturday and Sunday. Okay. That's good. Ciao amici, questo è Himalaya, tutta la montagna Himalaya possiamo vedere in questo. C'è un signore che ha il cognome Das. Si chiama Sarat Chandra Das, ha creato un dizionario tibetano. Dovrebbe essere della mia casta o dovrebbe essere un parente lontano. Il mio cognome è anche Das. Come sempre ho provato a prendere una scorciatoia per andare al mio albergo. Didi, station नीचे भाई साहब स्टेशन कौन सा सर? ये रास्ते से चल रहा है कल तक आज से। Ciao amici, sono nella stazione di Darjeeling, vicino alla stazione di Darjeeling. Se riuscite a vedere la stazione. Darjeeling Himalayan Railway è un sito del patrimonio mondiale dell'UNESCO. È stato costruito nel 1881 all'altezza di 2000 metri. Dopo camminare quasi 10 km in un'altezza di quasi 2000 metri ho molta fame. Ho mangiato dal roti. Ciao amici, finalmente ho trovato il mio albergo e da qui posso vedere quasi tutta la città, anche la stazione, se riuscite a vedere. Sono proprio accanto alla stazione. Questo è la camera, questo è il letto, c'è una sofa piccola e questo sono io, c'è un armadio. Allora, questo è il bagno, sembra abbastanza pulito. C'è anche questo geyser che riscalda l'acqua. Dalla finestra posso vedere la strada molto importante. Grazie amici per stare con me in questo viaggio. Ci vediamo al prossimo video.